Stigme di Jean Sennac Tutto è noto, l'ordine passa. Si è trovato sulla sua faccia un chiodo che germogliava. Un garofano che non chiudeva più la sua corolla. Un garofano che non poteva più appassire. La pazienza delle cose eterne. Nero, limpido, acuto. La primavera della cicuta. L'acciaio della parola. La primavera della cicuta. La primavera della cicuta. La primavera della cicuta.